Organizzati esperti del settore, quello del trasporto pesante, perché camionisti di professione ed abili a far sparire i loro ingombranti bottini. La squadra mobile di Padova, in collaborazione con i colleghi di Napoli e Bologna, ha individuato e sgominato un'organizzazione che sorprendeva gli autisti di tir e li derubava del mezzo, ovviamente carico. L'ultimo, in ordine di tempo, uno straniero che, parcheggiato nella zona industriale di Padova, si è ritrovato a piedi nel freddo invernale dell'Appennino bolognese. 5 le persone arrestate, più altre 5 denunciate, dunque sottoposte a perquisizione. Sì, il gruppo era molto organizzato, aveva tutta una serie di soggetti che sul territorio li rifornivano di indicazioni dei possibili obiettivi, dopodiché si muovevano con mezzi piccoli e grossi, quindi con motrici, per raggiungere l'obiettivo e quindi impossessarsi poi del rimorchio con tutto il materiale che poi veniva ricettato a Napoli. La batteria, come si usa chiamare la manovalanza criminale, era tutta di origine campana, mentre il mandante dell'episodio di Padova è un imprenditore euganeo che aveva inoltrato la richiesta, merce di abbigliamento, e definito l'organizzazione logistica, ovvero un capannone in cui stoccare la refurtiva prelevata dal tir.